action lord vincent lionast lampi del pensiero libero erotico e quotidiano mi raccomando un bel like a questa dolce bella poesia d'amore creatura speciale se tutta da amare celebrare ogni attimo preservare come la perla più bella più rara se la regina degna di regnare inchinarmi dinanzi a te per me è un immenso piacere e onore se un mondo di totale amore rosa che non può essiccare se luce intramontabile universale